Ultimamente sto scrivendo dei libri molto belli, molto molto belli. Quindi la stessa cosa dei cantanti e degli altri artisti. Quando tu scrivi una canzone bella ti piace poi cantarla sul palco, no? È bella ricantarla. Tu stesso ti rendi conto che ti emoziona nel cantarla. Un cantante una canzone quante migliaia di volte la canta in giro per il mondo? È la stessa cosa. Veramente penso che sia più o meno la stessa emozione. Non mi era mai capitato in 36 anni di scrivere dei libri che mi piacessero proprio tanto tanto. Questi sono libri belli, pure gli altri due che ho scritto veramente belli. Infatti io speravo di pubblicarne un altro quest'anno. Veramente ne speravo di pubblicare due. Vediamo un po' le cose come vanno. Può essere che questo dolore da questo trauma, insomma, manifesto enorme del mio, ma non ho anelli in questa mano, solo questi qua, in questo trauma enorme del mio ginocchio che ormai mi sta abbandonando, però stiamo cercando di recuperarlo, unito al femore e a tutto il resto. E potrebbe darsi che ci sia qualcosa di buono, però io mi vedo con altri due libri in mano, potrebbero essere pubblicati sia a Re dei Meseni, che era già pronto da anni e anni, con il bel monologo sulla regina di Saba, bellissimo da leggere, su Teodora, bellissimo, ci sono dei testi stupendi, stupendi, veramente belli, belli, veramente dei testi molto molto belli. E potrebbe essere pubblicato anche Tutti i giorni un incantesimo, che ha dei testi che ho già letto pubblicamente l'altra volta, quindi sono libri che potrebbero essere pubblicati. Secondo me non sarebbe male avere anche questi altri due libri. Sì, ci sta, perché sono libri che hanno più o meno un andamento, è una fase similare della mia vita, anche se sono libri che abbracciano tanti anni. Ti togli le scarpe davanti a me, davanti a tutti, anche con le scarpe nere, lucide, coi calzini neri, lunghi. Ti chiedo l'amore, mi chiedi l'anima. Sotto le coperte mi tocchi i piedi e mi abbracci, mi baci come disperato a volte, gli occhi innamorati, incastrati ai miei capelli. Un orgasmo, poi un abbraccio, non voglio perdere l'alchimia. Ti vesti velocemente, mentre ti spogli lentamente. Indosso il potere delle promesse, i fatali silenzi, quando fingi di non trovarmi, ma mi trovi sempre. Occhi e ricordi, grida e notti, ogni lembo della tua pelle mia. Le cinture indossate, ma soprattutto quelle non indossate, le arrotolo, le metto a posto nei cassetti che hanno i miei odori. Queste cinture alla tua vita legano gli anni che porto, stringono, ci uniscono in ogni letto in cui dormiamo. Loro lo sanno che ti aspetto sempre, schiava e padrona, serva e regina, come quando ti guardi per sapere se sei ancora bello. Ma i tuoi specchi sono i miei occhi e capisci come sei dal tocco della mia pelle. Al lato del marito è il posto della mia pace, in ogni tuo letto c'è il mio spirito. Lo proteggi con la saliva e il sangue, ad ogni risveglio col tuo odore. Ogni orologio attaccato ai miei occhi, tutte le candele spente per te e per i nostri figli. Il mio respiro erotico ti finisce nei polmoni. Nessuno dei tuoi giorni è felice senza di me. Un uomo deve amarti quando sei meno bella. Non ha senso che ti ami quando non hai più bisogno. L'amore può sbocciare anche in mezzo alle tempeste. Mentre corri ti penso, ti aspetto, trovo il senso dello scrivere, sciacquo i pomodori. Mentre corri ripasso i tuoi movimenti lenti, la stanchezza della vita che non può raggiungerci. I tempi lenti, mandarti un messaggio su WhatsApp, salire le scale, sorriderti, considerare tutti i primi incontri. Corri fuori per qualche strada e io ti incontro ancora nei miei sogni, come la prima volta, come quando mangiamo e dormiamo insieme. Ho dimenticato com'è l'opportunità di essere libera, senza di te.
Posso fidarmi del tuo sorriso perché sei fidato del mio pianto. Suo sorriso, tuo sorriso. Non so più contare quanti modi ho per guarire, non ricordo più come vivere senza di te. Quando mi ha rapita, non ha dimenticato ogni rabbia, ogni nemico, ogni mancanza. In macchina guida lui, mi sorride, mi tocca le gambe. Capita che facciamo l'amore in macchina, anche in garage o fuori per strada, nascosti in un vicolo cieco. Dopo mi guarda profondamente, gli sposto la collana, mi piace baciargli le labbra quando le passa sulle mie cosce, quando mi bacia le spalle, mi respira addosso. Mi piace fare l'amore, come due quindicenni e due sconosciuti. Lui è sempre pieno di iniziativa e a me non importa più di nulla. Non ho mai voglia di sapere chi vince. L'unica cosa che so fare è tornare dentro di lui ogni giorno. Mi piace spogliarlo e sentirlo mio. Il letto è pieno dei tuoi esorcismi. Non ci sono demoni, formiamo un solo corpo. Coi suoni una sola anima, sconfiggere la morte, dormire, domandare la speranza. Essere migliori, avere fede, salvarsi insieme. Mi metti in ogni tuo nuovo desiderio, in ogni nuova tempesta, seduzione, dolore, affetto, amore. La mia pelle che muta secondo i tuoi sorrisi. Mi trattieni sempre, tutte le utopie diventano reali. Parliamo di come siamo su Google. Non ci bastano le foto che ci scattano i nostri figli. Patate, pollo, camicie, t-shirt, giacche, i nostri curricula, le recensioni, gli articoli, i libri. Non riesco a smettere di essere te e di essere noi. Ti immagino dopo ogni meta. Ero già lì, nascosta, dietro la linea del tuo destino e del desiderio. Ero già dietro gli imbarazzi, non sono mai stata estranea alle smanie, alle ambizioni, nelle sensazioni. Sono unita a te da dentro, sento le tue mani nelle mie mentre leggo. Quando parlo in pubblico ho la tua forma addosso. Prima di dormire con la tua lingua metti sulla mia lezioni, traduzioni, lettere. Così hai fatto il tuo sortilegio. Prendi tutte le trasformazioni, hai ogni domanda, ogni opera, tutte le fiabe. Non ci sono sbagli, solo strumenti. Nella posizione dell'amante e del marito, le felpe, orologi costosi che mi ricordano insieme ai tuoi occhi assenti perché ti amo, quando mi spingi al muro per fare l'amore. Un anello speciale al dito per dire che sono la parte migliore di te, per dire che il coinvolgimento e la passione sono smisurati. Conquistami ancora perché sono la tua felicità. Fammi tua ogni giorno perché sono il tuo traguardo, il tuo premio. Chiamami al telefono appena sveglio, quando sei qui accanto a me e vuoi fare l'amore. I baby doll coi reggicalze, il corpo magro, asciutto come il tuo, perché siamo una sola carne. La tua pelle a cui ripenso guardando questo assurdo. Io, bagnata, innamorata, focosa, tu caldo, pazzo di me, innamorato, mentre ci baciamo, ci tocchiamo, piangiamo, ci abbracciamo, viviamo tutto insieme, risolviamo tutto insieme. Bevi il latte davanti a me, provocandomi, come quando mi baci e lecchi i seni. Vedo i miei figli nei tuoi capelli, già prima che facessimo l'amore. Ora mangiamo in cucina, togliti la felpa. Ho voglia di fare l'amore, di essere come ogni tua collana, ogni bracciale, attaccata, tua, per sempre. Quando hai il sapore dell'amante, lo spazio dell'anima è così diverso, non è solo Istanbul, Siena, San Francisco e Honolulu, Los Angeles, Nashville, Miami, Denver, New York, l'Italia e la California. Questo sapore dell'amante nella saliva, in ogni vestito quando mi lavo sotto la doccia e tu sei fuori dal bagno o fuori casa. Questo tuo sperma nella mia testa quando parlo, insegno, scrivo, ogni volta che piango e sono sola. Questo sapore dell'amante appiccicato sulla tua pelle e sulla mia, e anche la nostra anima è chiusa. Grazie. Buona festa delle donne a tutti. I love you.